dire cavolate perché le volte che io cantavo in italiano che non si sentivano le finali devi chiudere le finali no un attimo su questi brani devi dipendere dai brani è perché se io canto che ne so chissà chissà domani a me non piace domani basta farle sentire con l'aria domani su che cosa metteremo guarda per mia curiosità solo per mia curiosità con la e con la e e e su su che è una nota bassa per te è questa qui è un sol non è un sol di questo è questa cosa stai cercando partiamo da qua tu dimmi quando quando tu dimmi quando quando dove sono i tuoi occhi e la tua bocca forse in africa che porta tu dimmi quando quando dove sono le tue mani e il tuo naso verso un giorno disperato e io sei te ed io sei te ed io sei te o sei te ancora o sei te ancora e vivrò si vivrò tutto il giorno per vederti andar via fra i ricordi e questa strana pazzia e il paradiso che non esiste chi vuole un figlio non esiste per me io non lo so tutte le volte deve cercare le cose comode e poi non viene fuori il cuore un po' di sofferenza ci deve essere in questi brani qui ci deve essere cosa hai detto cosa hai fatto cosa hai fatto cosa hai fatto mi stavi prendendo in giro cosa hai fatto dimmi cosa hai fatto dimmelo dimmelo tanto lo vado a vedere cosa hai fatto e ora ho subito 10 pressioni forza bene interesse ma la mancia hai preso in giro mi hai preso in giro 10 10 10 e mezzo meraviglioso non mi dispiaceva non far finta di fare mettiti lì guarda guarda ne fai altri 10 ne fai altri 10 10 secche mamma guarda che mi arrabbio eh vai quanto traffico stamattina brucio questa sciarpa eh ma ti prego devo andare al bagno vengo e le faccio devo andare al bagno vengo e le faccio devo andare al bagno venga non mi interessa così impari a dire quello che hai detto forza che ho detto hai detto che hai detto che palle maestri forza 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 uno due due veloce tre sì veloce vai vai devo fare sul braccio quattro vai che ce la fai cinque sei sette otto nove mi rifai eh non ce la faccio più per favore basta ti voglio dire se ti stacco un dito come fai puoi fare tutte quelle cose così tu me ne stacchi uno te ne stacco cinque ricordati quello che ci siamo appena detto su quando eh perché se no non mi piace e vivro non sto scherzando dimmi quando quando se stiamo mi fa morire dai su non ti fa morire ti stai adagiando questa è una cosa che mi ha detto ma che che dai sei molle come mio nonno veramente eh certo e vuoi dire di no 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 adesso non possiamo anche fare questo dobbiamo fare qualcosa di più basso prima dai quale quale vuoi fare la versione ai tu vuole vedere due cose no possiamo farlo no do vedere prima una lunga storia d'amore che anche lì ho messo a posto due cose no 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 Gigli no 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 n'avrei fatta meglio quattro comunque eh quando scegli queste tonalità cerca di prenderle sofferte eh eh cosa vuoi dare Perché non le prendi sofferte? Cioè non riesco a capire Devi comunicare Sofferenza Un'unica storia d'amore E quanto la fai tu? Più uno Questa la devo fare più sei Ma fai lo spiritoso? No Perché oggi non è giorno Oggi non è giorno Oggi non è giorno Oggi non è giorno Bella così Come sei Bella così Ok, piuttosto C'è altre parole che sono importanti Non farle scivolare velocemente Vivile Quando ti ho vista arrivare Bella così Bella così Bella così Aria Spingi fuori L'aria insieme Bella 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 Dai Possibile Possibile che Tra tanta gente che tu Ti accorgessi di me Fai finta di non lasciarmi mai Anche se Anche se Dovrà finire Prima o poi Questa lunga Storia d'amore Attenzione quando fai questa parte Lo so E' sempre il sole Questa lunga Storia d'amore Cerca di tenere su quella O sempre in posizione di E Chiudi Storia d'amore Anche l'A Storia d'amore Stai leggermente di più Non spingere su quella Trattieni la Porta l'indietro Arretra un po' la lingua Storia d'amore Storia d'amore Appoggiala Questa lunga Storia d'amore Dovresti restare ancora un ottavo su quella lunga storia d'amore Quella un po' più lunga Questa lunga storia d'amore Ascolta Lunga storia d'amore Questa lunga storia d'amore